Come salesiani cooperatori accogliamo con gioia l'invito del Rettor Maggiore a contribuire alla realizzazione di questa novena per la festa di Maria Ausiliatrice di quest'anno. I salesiani cooperatori offriranno le loro testimonianze nelle condizioni di vita in cui si trovano, mettendo in evidenza i temi di quest'anno. Sarà un nostro contributo alla preghiera a Maria per questi temi particolari. Come salesiani non possiamo non essere devoti a Maria Ausiliatrice, soprattutto in questo mese della sua festa. Primo giorno. Santa Maria, Regina della Pace, ascolta l'orrore della guerra. Maria sa cosa vuol dire avere tra le braccia il corpo di un figlio ucciso ingiustamente, da uomini smarriti da una violenza a cui non sanno porre fine. Ricorriamo a lei come bambini impauriti che ricorrono alla mamma, a lei che ai piedi della croce attese dal risorto il dono della pace di Dio. Attualizzazione. Ho visto un uomo entrare in chiesa, titubante e con passo incerto. Si è inginocchiato nell'ultimo banco, ha portato le mani al volto ed è scoppiato a piangere. Improvvisamente si è rialzato, accostandosi ad un confessionale. Si è inginocchiato e dopo un attimo di esitazione ha raccontato tra le lacrime: «Ho le mani sporche di sangue». È stato durante l'avanzata, nel bel mezzo di questa guerra assurda. Ogni giorno moriva qualcuno dei miei. La fame era tremenda. Ci avevano detto di non entrare mai nelle case senza avere in mano il fucile, pronti a sparare al primo cenno di ribellione. Dove ero entrato io c'erano un vecchio e una ragazza bionda dagli occhi tristi. «Pane, datemi del pane», chiedevo io. La ragazza si era chinata. Pensai che volesse prendere un'arma, una bomba. Così sparai deciso. Quando mi avvicinai, vidi che la ragazza stringeva in mano un pezzo di pane. Avevo ucciso una ragazza di 14 anni, un innocente che mi voleva aiutare. Non riesco a dimenticare. Mi può perdonare, Dio? Commento del Rettor Maggiore. Vi sono molte guerre oggi attive nel mondo. Secondo fonti accreditati, sono in corso ben 25 conflitti con effetti sempre molto simili: morti, vittime, migrazione forzata, rifugiati, divisioni sociali, devastazioni e tanta sofferenza per chi resta. Ogni guerra non soltanto è ingiustificabile, ma è insensata e disumana. E la famiglia salesiana di Don Bosco non è solo spettatrice di tutta questa tragedia. Su questo fronte siamo chiamati a affermare un progetto inclusivo di amore, di carità, di concordia, che deve farsi immediatamente operativo con aiuti umanitari e altri interventi di solidarietà fraterna, ma deve anche sapersi esprimere attraverso la cura delle nostre relazioni interpersonali nel segno dell'accoglienza incondizionata. Penso che ogni piccolo gesto fatto con dolcezza può aiutare a costruire la pace di tutti. La dolcezza, questa virtù insegnata da San Francesco di Sales, che mette in pratica la carità, riscalda il cuore e conquista le anime. Riferimento salesiano. Alla fine di una guerra durata 4 lunghi anni, il Rettor Maggiore, Don Paolo Albera, dedicò alla dolcezza un'intera lettera circolare. La virtù della dolcezza impone di dominare la vivacità del proprio carattere, di reprimere ogni movimento di impazienza e di proibire alla lingua di pronunciare una sola parola offensiva per la persona con cui si tratta. Esige il rifiuto della violenza nei comportamenti, nelle proposte e nelle azioni. Per Don Albera pareva impossibile non essere un educatore che avesse uno sguardo sereno e pieno di bontà, che è lo specchio di un animo sinceramente dolce e unicamente desideroso
di rendere felice chiunque l'avvicina. Testimonianze dal mondo salesiano. Слава Ісусу Христу! Mi chiamo Я Олена Олена Пономаренко, координатор Одеської групи селезіанських coordinatrice dell'Associazione dei Salesiani Cooperatori di Odessa. Il nostro gruppo è formato da 12 persone, 4 delle quali in Polonia, dove da lì aiutano i rifugiati dall'Ucraina. La guerra va avanti da più di un mese. Ogni nuovo giorno sentiamo delle notizie terribili sulla morte della nostra gente, su Mariupol, sui terribili omicidi di Bucha. Per fortuna siamo riusciti ad aprire qui un deposito di aiuti umanitari e questo non mi fa pensare a tutti gli orrori di cui sentiamo parlare. Faccio lavoro d'ufficio. Sto stampando dei documenti, delle tessere per i volontari e questo mi distrae da quello che sentiamo ora. E mi distrae dai brutti pensieri che mi vengono in mente, soprattutto quelli di vendetta. Cerco di non cedere alle emozioni e di affidarmi più a Dio. Quest'anno sto vivendo la Quaresima in modo speciale. Io sono di rito greco-cattolico e la Santa Messa per me oggi mostra sempre di più il trionfo della risurrezione di Gesù Cristo. Come in quei giorni, dopo terribili tormenti, dopo la morte, il Signore è risorto. Così ora credo che dopo tutte queste terribili morti, dopo questo orrore che stiamo vivendo, l'Ucraina risorgerà. È proprio la risurrezione che mi dà forza per il futuro. La vita va avanti e soprattutto in questi momenti non dobbiamo scoraggiarci. A marzo il nostro gruppo ha avuto l'incontro di formazione. Studio all'Università Cattolica Ucraina. Continuo ad ascoltare le lezioni online. Sto studiando per diventare insegnante di etica cristiana. A casa continuo a vivere la mia vita quotidiana e a ricamare. Ho anche deciso di coltivare l'hobby dei cristalli di sale. Devo dire che questa situazione mi ha mostrato quanto forte e amichevole sia la nostra famiglia salesiana. Grazie a tutti per la vostra comprensione, sostegno, preghiera. E se pensiamo al futuro, quando andranno via i nemici dalla nostra terra, vi invitiamo tutti a Odessa, città unica. E allora ci vediamo. A presto. Affidamento a Maria. Accoglici sotto il tuo manto, Madre, e rendici artigiani di pace. Non quella delle bandiere, non quella degli slogan, neanche delle foto strappalacrime. Rendici artigiani di quella pace che nasce dal cuore trafitto di tuo figlio, che come tante madri ancora oggi hai visto condannato ingiustamente su di una croce e che hai stretto, morto, tra le tue braccia.